Se no poi si lavino se li lavi i capelli Eh, allora, ecco Ciao a tutti, bentornati nel mio canale, sono con mia cugina, ci vedete? Sì E siamo nel bagno di casa della nonna E abbiamo preparato l'acqua, perché oggi faremo il bagnetto ad Aurora Prendi là È nuda Non è nuda Aspetta, lasciamola vedere bene Vabbè, sì, lo so che hai il pisellino Però in realtà, quando l'abbiamo presa, pensavamo fosse una femminuccia, invece È un maschietto Allora, aspetta che mettiamo un altro poco di acqua Sì, siamo nel bagnetto Abbiamo anche il sapone Allora, Caterina, fai il bagnetto, facci vedere come fa il bagnetto Senza bagnare i capelli Perché se no si lavina Come? Se no poi si lavina se li lavi i capelli Eh, allora Ecco Va bene Un sapone, un altro po' Basta Allora, il sapone va bene Devi fare proprio finta che È un bambino vero Basta, basta Non se ne mette tanto, dai Piano, con le mani Prendi l'acqua, con le mani La faccina dei capelli I capelli, ovviamente, le debbano bere, non si lavano Queste però sono capelli sintetici E non si lavano comunque Non si lavano, te l'avevo detto Vabbè, non faccio i denti E adesso? E la ieri laviamo E la valleri meglio Mettiamo l'acqua Sciacquala Piano Poverina, Aurora Sta piangendo Chiarata è che la Giorgia Che fa No, è lei che ha pianto Guarda Ah, ti hanno visto Basta Se non la caduta Poverina No, devi Aspetta Lavarle la schiena Girala Facci vedere la schiena Di Aurora Lavala bene Non devi affogarla Basta sapone E basta Mettiamo questo Perché è finito E se è liquido Vai Adesso basta sapone Perché se no Non va bene Piano Fai piano Piano Letto Lavate le gambine Le manine E la faccia dopo Adesso i capelli di prima Adesso voglio che la giri E ci fai vedere la faccina E come gliela lavi Povera Aurora Frenda Pure l'acqua fredda Stai mettendo Ti evito No No ma Devi Sciacquare la faccia Ma senza Con questa fai Fai un ultimo risciacqua Togliamo l'acqua Che sta nel rubinetto Abbiamo aperto tutto Piano Adesso Metti i capelli sotto l'acqua Così Li lavi E non deve esserci più l'acqua Così la sciacqui Non c'è più sapone Quindi sciacquala bene sotto Brava Vai Apri l'acqua Apri l'acqua Non schizzare Non schizzare Che la nonna ti Dai Oh E le bottine Erei Te le do io le botte Le vuoi le botte? No Te do Lava i pendini Le manine così Chiudiamole l'acqua No No Oddio Uno e due Stop Prendi l'asciugamano Aspetta Le mettiamo Dai Acqua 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 Aprilo bene No Aprilo bene Aprilo Facci vedere Tienilo così Fermo Io ti do Allora Aspetta che qua Pieno di acqua Prendila Uno e due Coprila Adesso La portiamo di là Tienila bene Coprila Coprila che ha freddo Coprila che ha freddo Facci Guarda Prendila Damela a me No io Guarda Devo tenerla io Alla fine Aurora Devo tenerla io E adesso Andiamo a Andiamo a A fare pipì Pipì Adesso andiamo a cambiare Ecco Aurora Che la stiamo asciugando C'è anche il suo Orsetto vicino La manina di Caterina E stiamo preparando Il suo vestitino Giralo Dalla parte giusta Ecco Qui Tutte le pieghette Sistemiamo Guardate com'è bella Com'è morbidissima Adesso Che è tutta Adesso è Adesso è bella pulita È bella pulita Mi ha asciugato i capelli È più grande di me Eh sì Quanti anni ha? No è piccola Lei Ha un anno Ecco Guarda che bella Dai hai messo il vestitino Metti bene le maniche Ecco qua Vai Vesti là Non abbiamo pannolini Purtroppo Non ho nemmeno portato Mi sono dimenticata Quindi mettiamo solamente il vestitino Che bella Ecco qui Ecco qui Ancora il cartellino Dobbiamo toglierlo dal vestitino No Toglia adesso Brava Ok Ciao cartellino brutto Metti bene la manica A mettere i bottoncini Questo è l'orzettino di Aurora In realtà è mio Vabbè È di Aurora anche Allora Questo lo possiamo lasciare di stare Anche la felpina Dillo Abbiamo messo la felpina di Aurora E ora dobbiamo fare la live Ma quale live Quale live Ecco la felpina Che qui fa ancora un po' freddino E io E noi speriamo che il video vi sia piaciuto Mangiamo Beh mi piace E iscrivetevi al canale E cliccate la campagna Sì Ciao Ciao